Franci 23 Ma in Golan La parodia di Despacito Sul centrocampista della Roma Lui Si chiama Raggio e gioca in Serie A E' il miglior talento alla Roma E' arrivato Tre anni fa Si è già conquistato la città E' un giocatore davvero completo Tre quartissime, zalo, mediano Ovunque lo metti è sempre decisivo Ha davvero tantissime qualità Non molla niente E lotta su ogni palla Sì, ogni palla Il ninja raggia Quando tira lui sempre la porta spacca E segna tantissimi col da la distanza E la Roma in classifica avanza Il ninja raggia L'ho detto bene Il ninja raggia E' importante dirlo Ma quando arriva in porta il ninja raggia spacca Può decidere la partita in un secondo Quando corre il difensore sullo sfondo Lui vuole comprare un po' tutto il mondo Se la partita è chiusa Se la partita è chiusa Passa pallanghi Ti fa una magia Poi tutti in birreria Tira dai trenta metri Come se fosse in aria Bomba Non sbaglia mai Non sbaglia mai un tiro E' abituato a fare gol Sarebbe pure capace Di far salvare pure il paletto Davanti alla difesa Lui è proprio uno schermo Ma se lo metti un poco più avanti Gioca meglio Perché segna sempre Anche se tira da fermo Il ninja raggia Può dare un'aria alla porta spacca E amiamo tutti il ninja raggia Sempre solo il ninja raggia E voi da casa Lasciate un like Iscrivetevi Commentate E condividete Al canale Un saluto A tutti i guardi A tutti i guardi